Bella raga, sotto il comando veneziano. Siamo a Siviglia per Real Betis Milan. Abbiamo vinto la prima partita con il Boavista, dobbiamo continuare così in campionato, zoppichiamo un po', ma piano piano troveremo la nostra strada. Vai ragazzi. Vai raga, voglio fare bene questa Europa League, visto che in campionato sarà durissima fare i risultati, però la Champions League dobbiamo ottenerla. Tielemans, il turco 10, Cutrone, Higuain è un po' stanco. Dai raga. L'allenatore si affida a due elementi dalle spiccate capacità offensive per supportare. Dai, che roba nostra, dai che roba. Gol incredibile, gol del Betis. Gol del Real Betis. Mamma mia, Fedal va in gol, che momento difficile per noi. Mamma mia, che brutto momento per i rossoneri di Milano. Donnarumma, rinvio. Abbiamo grossi problemi ragazzi, Cutrone. Dai Jack, che sì. Cutrone. Finalmente gol di Patrick, 1-1. Bravo Patrick, primo gol. Si è svegliato Patrick, si è svegliato. Cutrone. 1-1. La panchina non l'ha presa bene, si aspettavano un recupero più corposo. Sergio Leone. Andiamo a vincere la cazzo. Fine primo tempo. 35esimo. Bravo Roma, ha fatto qualche cambio, speriamo, attenzione. Higuain ha penetrato. Subito Higuain. 2-1 Milan. Grande Higuain, grandissimo Gonzalo Higuain. Sergio Leone. William Carvalho. Cercano il buco della difesa avversaria. Vai raga. Vai Kolasinac. Bakayoko. Francuzzo. Stefano in vista della prossima gara. Il prossimo impegno del Milan sarà contro il Chievo. Hanno giocato. Attenzione! E si sveglia anche Bailey. Boom! 3-1. Siamo 3-1. Magari non finirà così. Dai che in Europa 6 punticini. Mandi. Sentiamo da Matteo Barzaghi quanti minuti restano ancora da giocare. Altri 6 minuti al termine dei tempi regolamentari, Piero. Grazie Matteo. Uguale come sempre. I padroni di casa si preparano al campo. E si pierde. Buono, buono, mi piace questa cosa, mi aggrada. Importante avere già 6 punti nel proprio carniere. Con 2 gol poi micidiali di Higuain e Bailey. Possono ripartire dopo il recupero del pallone. Perché stanno crescendo i giocatori con gli allenamenti. Stanno allenando tanto in questo momento Bailey, Cutrone, Conti, Barella e Caldara. Sergio Leone. Buona l'intuizione qui. Dobbiamo svegliarci anche in campionato però, Grande, grande vittoria. Raga, San Siro contro il Chievo, non possiamo sbagliare. Dai. Dai ragazzi, dai.
Diamoci una iper svegliata, perché mi piace la parola iper. Benvenuti alla Scala del Calcio da parte di Vai, Pierluigi Pardo, che Milan Chiavo Verona. per voi questa sfida della meravigliosa cornice di San Siro. Abbiamo messo Bele a sinistra e Castiglieco a destra. Çalhanoğlu in panca che mi ha rotto i coglioni. Ecco l'11 titolare del Milan. 4-3-3 il modulo Conti. dall'allenatore per questa sfida. Non riesce a bloccare, attenzione. Igua, mamma mia per poco. Dai che siamo partiti bene. L'obiettivo è di portare il Milan a vincere qualcosa. E dopo possiamo anche andare via. Fallo, si ripartirà dunque con il calcio di punizione. E ha rischiato anche il cartellino. Incredibile. Donnarumma dorme. Gol di Temai. Si riparte con il Chievo che conduce. Non ho parole. In campionato stiamo facendo letteralmente cagare. Ottima la lettura di Ma dov'era Donnarumma? ha recuperato il pallone. Impietrito a San Siro. Sembriamo il vero Milan, proprio realistico questo gioco. Solo che veramente siamo in una crisi di risultati spaventosa in campionato. Alla messa dentro. La difesa alla meglio e allontana il pallone. Meno male che anche le altre insomma vanno piano. Le big diciamo. Senza problemi. Dai! La mette in mezzo. Cross troppo lungo. Nessuno può arrivare. Bene, la sbaglia. Dio madonna. Occhio a Radovan. 72esimo. 72esimo raga, 72esimo, non veniamo a capo. Con la scelta del tecnico di sfruttare tutti e tre i cambi insieme. Una scelta rischiosa. Personalmente preferisco sempre conservarmi almeno una sostituzione in caso di necessità. Buono l'intervento. Laxalt, Caldara. Tielemans. Dai ragazzi, dai. Matteo, quanti minuti ci separano? Igua, no. Andiamo a bordo campo. Sul cronometro Pier mancano ancora 15 Tutto stiamo sbagliando, Dio madonna. Bene così, grazie Matteo. Cacciatore. Stiamo sbagliando. Ma poi basta, basta. Mamma mia, che disastro ragazzi, che disastro in campionato. Campionato non esistiamo. La caccia di spazio. Palla girata sulla corsia. 80esimo, già tanto se la pareggiamo. No, Donnarumma vaffancuore. Recupera palla, intercettando bene. Bene. il pallone. Milan in difficoltà, deve recuperare un gol quando manca poco al termine. Vai Laxalt, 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 Laxalt. Spazzano. Niente da fare, non faccio mai la cosa giusta. No, non è che schiacciata, dai. Vento questa rimessa, regalando il pallone. Cumulativo maledetto. Pallone recuperato dal Milan. Tielemans. Fallo, fallo. Palla interessante nello spazio. Occhio al pallone più Siamo scopertissimi, ma attenzione, tira il respinto dal difensore. Barella. dai, almeno il pareggio, Fioi. La spinta del popolo rosso-nero verso il gol del pari. Che squadra di merda anche nel gioco, Igua. Prova il Pipita. Disastro puro, perdiamo in casa col Chievo. Secondi da giocare. 2 minuti che potrebbero regalarci ancora emozioni e spettacolo. Proprio in campionato la squadra non esiste. Punta l'area. Ma vaffanculo, va a cagare. Stimolante. Ragazzi, Due delle possibili derby della Madonnina dove non si può non vincere, se no Fioi sprofondiamo. Ho cambiato modulo, ho messo il modulo che vado bene anche su Foot con il classico 4-4-2 a rombo che ha fatto vincere tutto il Milan con 2 attaccanti e a gennaio prendiamo un attaccante in più. Vai. Inter e Milan sono pronte a illuminare Milano nel palcoscenico di San Siro. Dovevamo risvegliarci proprio nella giornata più difficile, perché veramente in campionato siamo sprofondati. La classifica la facciamo vedere alla fine del prossimo video. Una grande emozione assistere a questa sfida da ex giocatore, da appassionato di calcio. Sono immagini quelle che Vai Yuri, stiamo vedendo che fanno Kolasinac, bene questo sport. Tielemans, Non ci resta che tenere il calcio. Bele, Speriamo che sia un grande derby. Kolasinac, Movimento, vai Cola, Kolasinac. Spazio per il traversone.
Cioè, che cazzo? Ok. Ho provato a mettere bene il trequartista, me lo sto inventando, ragazzi, eh. Lasciatemi la licenza poetica. Bisogna fare degli esperimenti, che se il derby sono veramente messo male. Proprio col... cioè, per poter giocare con le fasce un attaccante centrale ho bisogno di gente più forte. Higuaín è un paracarro, comunque lentissimo. E Çalhanoğlu così così, Bale non male, però ancora giovane. Bravo, vai Conti. Non ci credo, gol comunque. Palo di Conti, gol di Gonzalo. Questo è il mio modulo, ragazzi. Grande Higuaín, terzo gol in campionato. Vai ragazzi, cambi. Determinante fin qui il suo apporto alla squadra, ha segnato il gol che potrebbe decidere. Cerchiamo di chiudere o comunque di mantenere il risultato. Mettiamo Castillejo, falso 9. Inter trascinata dai tifosi verso il gol del pari. Hanno spezzato bene la trama qui. Vai, vai Castillejo. Non ci credo, cosa avevo fatto. Mamma mia, che tiro micidiale. Fortunata la bene amata. Può recuperare palla dopo il pericolo scampato. Solo la cattiva sorte ha impedito loro di allungare sugli avversari e potersi più di due. Bakayoko. Sembrava battuto nella circostanza. Adesso attacca la testa bassa, È stato bene Castillejo, però ha preso una traversa paurosa. Devono fare qualcosa di più se vogliono segnare. Olè, olè, olè. Milan, Milan. Dai che lo voglio vincere il derby. Bakayoko. Barella. Vai Conti. Conti vede ancora Castillejo. È entrato benissimo Samu. No, Bailey. Un gol è ciò che serve all'Inter per evitare la sconfitta davanti ai propri tifosi. Il pubblico di San Siro capisce il momento difficile e prova a spingere i giocatori nerazzurri verso l'impresa. Attenti, non adesso. Bravo Roma. Vai Bacca. No, Bakayoko, madonna. Ha i piedi che sono due ferri da stiro, madonna. Sta per effettuare cambi nella sua formazione. Ma secondo me la scelta è giusta, al momento giusto. Perisic. Occhio. Bravissimo Bailey. Grande ancora Bakayoko che in fase. No, fuori gioco, fuori gioco. Palla in mezzo. Arbitro che ha interrotto una potenziale occasione da rete. Mi sembra che sia una corretta. Offside. Ci sarà una sostituzione. Keita. No. Attento qui il difensore che allontana. Raja Nainggolan. Versalico. La mette in mezzo, la difesa la meglio e allontana il pallone. Dai però sveglia. Samu. Fischi, andiamo a casa con la vittoria nel derby. Quanto resta da giocare, Matteo? È iniziato il conto alla rovescia, manca un solo giro di lancetta al Si va a vincere, grande vittoria nei primi minuti. Terza partita con il Boavista, scusate, la prima unità con l'Olympiakos per cercare di ipotecare già il passaggio del turno. Dopo la grande vittoria nel derby poi ci guardiamo le classi e anche le fiche. Manca davvero poco all'inizio di Vai. questa sfida che vale per la terza giornata. Un po' di turnover ragazzi, lo devo fare assolutamente. Fare un primo bilancio o è ancora troppo presto? Direi che c'è ancora tempo, Pier. Vai Barella. Sono state giocate solo 2 gare, anche se Igua. il match di oggi potrebbe fornirci già indicazioni importanti su quella che potrebbe essere Barellone. la fisionomia Vede del Calabria. girone in chiave qualificazione al turno successivo. C'è grande attesa per conoscere chi vincerà oggi tra Milan e Boavista. Sarà tu Peccato. Bravo Yuri. Spazio per il cross. Ecco, Ancora roba nostra, buon inizio. si schierano col 4-4-2 oggi con due centrocampisti larghi, uno davanti alla difesa. Corre rischi, sceglie i pugni. Prova da casa sua. Bello. Buono l'intervento del difensore che spazza via.
Ah. Ha deviato il pallone in out concedendo la touche, la rimessa laterale. E la touche. Calabria apre sulla fascia. Attenzione al movimento dei compagni. Sta cazzo di touche. Tielemans. Il tocco dentro, ma non granché il cross, la difesa vita facile. Squadra ospite che si sta rivelando la sorpresa di questo girone, dove ha dimostrato di potersela giocare alla pari a dispetto dei pronostici della vittoria. Cazzo, il Boavista ha 6 punti. Me coglioni. Se continuano così potrebbero fare molta strada. Beh, bisogna vincerla, sì, veramente con la vittoria ipotechi tutto, eh. Risolve lui. Dai. Suma dunque l'azione all'attacco. Bravo Igua. Perfetto, vai Calabrione. Vai Calabrone. Non ci credo. Ancora in gioco. Traversa di Igua. Che sfiga, oh. Passaggio intercettato. I riflettori sono tutti puntati sul Pipita, Gonzalo Higuaín per questa sfida. Pensi che ci delizierà anche oggi con i suoi gol? Tielemans. Dai. Trasformare in oro ogni pallone che tocca. Stendiamoci. Bravissimo, va l'Axalt. Che ha sfiorato il gol, Axalt. Bravo Lax. Alla forte rasoia. Barella. Tiro respinto. Fallo laterale per il Milan. Non siamo fortunati. Grande chiusura difensiva. C'è il tocco sulla fascia. Ci sarà una nuova touche. La rimessa laterale. Tielemans. Tanti Barella. dietro la linea del pallone. Chiara Calabria. di difendersi e semmai di ripartire. Boh, comunque il turnover, dai, non stiamo giocando malissimo neanche con il turnover, però non riusciamo a trovare la smarrita via del gol. L'Axalt. Donnarumma. L'Axalt. Tielemans. Ciaranoglu. Barella. Calabrione, vai Calabrone. Calabrone. Allora spazzano via bene dalla difesa. Di testa concede la touche di Pita Higuaín. Ancora in mezzo, offside. Segnalazione di fuori gioco, tutto fermo. Ah, Jesus. Tira. Occhio alla botta. Golazzo di Cutrone. È proprio dominio. Hanno sfruttato al meglio il maggior Il Cutro l'ha messa. realizzando una delle tante Bravo occasioni Cutro. create. Si riparte a giocare con i rossoneri. Finalmente ho 1000 occasioni. Sparagna. Si chiude il primo tempo. Inizia il secondo tempo. Ricordiamo, per la terza giornata della fase a girone. Dai, adesso divertiamoci, cazzo. Ho fatto il primo gol, abbiamo dominato. Buono. Vai Igua. Vai Igua, bravissimo Igua, gol. Subito Igua. Gonzalo Higuaín. Così dobbiamo giocare. Portandosi sul 2-0. Cerchiamo di fare una bella prestazione perché cambio modulo, un Milan letteralmente diverso. Le 2 punti sono fondamentali, che dove sono di sti moduli, con le fasce, le ali, le stronzate. Però ci sta, 6 grandi giocatori, La mette in mezzo con ma no con ste merde. la difesa alla meglio e allontana il pallone. Standing ovation per me. Joao Talloccia. Ma dov'è il fallo? Si ripartirà. Calcio di punizione. Proveranno con questo nuovo assetto a rimettere. Ma dov'è un fallo? Non sbaglia qui Donnarumma. Dollarum, dollarum. Difensore che ha capito tutto, ha recuperato Igua. il pallone. Si avvicina all'area. Calabria. Cerca il traversone. Peccato. Ragazzi, per la rovesciata è uscita fuori una conclusione sbilenca che non ha creato problemi al portiere. Palla che non ha trovato lo specchio della porta, finendo largamente
fondo. Bravo qui il difensore che legge bene questo pallone. Standing ovation. David Simao. Bene qui il difensore. Dai. Con la linea di passaggio ha riconquistato palla. Yuri. Bravo Yuri. De Cutro era per fare la cagata. Però Cialanoglu non lo sopporto più. Cialanoglu, prossima sessione. Basta, dobbiamo rifare il Milan, basta, 20 giocatori, mamma mia. E chi mi ha detto, cioè, beh, hai venduto Suso, incredibile, ma ragazzi, ma ti fate Milan o tifiamo non so cosa? Cioè, ricordiamo cos'è il Milan, cos'è stato? Cioè, Suso sarebbe stato, cioè, penso, nel Milan di Ancelotti sarebbe stata una buona riserva. Nel Milan di Capello, un discreto giocatore in tribuna. Nel Milan di Sacchi, probabilmente un meraviglioso porta borracce. E devo sentirmi dire che Suso è forte, Cialanoglu è forte, ma per piacere. Sono due giocatori da medie squadre, Udinese, Fiorentina, sarebbero bene. Atalanta, li vedrei molto bene. Rimessa con le mani da buona posizione. Ma il Milan, ragazzi. Carrassa. Svegliamoci. Ecco. 2-1. Cagatissima proprio. La tipica cagata comendiana. Allora mettiamo Bonaventura. Facciamo rifiatare un po' Bailey. E che sì. Portiere Manso. Vai. Del vizio, ci sono le voci sulla possibilità di chiudere a fine stagione, ma Anche quel passaggio. Stiamo attenti però ragazzi, perché cioè, se è clamoroso beccare il 2-2, eh. Bailey, Leone. Bello. attaccante che ha voluto provare, nonostante la posizione defilata. Bravo Bailey. Mi sei piaciuto qua. Avrebbe fatto meglio a passarla piuttosto che concludere da lì. Carrassa riconquista palla, intercettando No, la traiettoria del passaggio. Vai Caldara, vai Caldarone. Assuma dunque l'azione d'attacco. Vai Bailey, Bailey si invola. Rossa verso il centro. Bello. Va a cagare. Calcio d'angolo, allora non mi arrabbio. Attenta qui la difesa. Siamo un po' calati, però. Bonaventura. Parte il tiro. Ma che roba è? Volevo fare un'altra cosa, lo giuro ragazzi. Vado a bordo campo, allora da Matteo Barzaghi per sapere a questo punto quanto manca alla fine. Sono trascorsi 80 minuti, ne restano altri 10 da giocare. Si è svegliato adesso il Boavista, Dai, però Bailey sei appena entrato, Cristo di Dio. Avanti 2-1, manca poco alla fine, un risultato che potrebbe dar morale, credo, Stefano, in vista della prossima gara. Il prossimo cerca la rete. Intervento tempestivo del difensore che intercetta il passaggio. Potrebbe crossare. La mette lunga sul palo lontano. Bravo. Pericolo scampato, decisivo il difensore. Tocco di ritorno. Prova ad andare. Mamma mia come stiamo soffrendo in questi 2 minuti. Staccata la spina il Milan. Grande atmosfera adesso sugli Staccata completamente, vai Leon. Fallo. Fallo! David Simao. Andiamo a bordo campo, Matteo. Quanto c'è ancora da giocare? Altri 3 minuti da giocare prima. Ah, Dio, sti falli non fischiati. Grazie Matteo. Lancio fuori misura, palla recuperata senza problemi. Poi qualcuno mi ha scritto perché prendere Delict da Romagnoli e Caldara. Sì, ma devo avere una riserva perché io ragazzi Musacchio non lo considero tra i giocatori di calcio, per quanto finora nella realtà non ha fatto proprio cose brutte, però insomma dai, siamo sempre là. Io sono abituato a un Milan un po' diverso da Musacchio, leggermente. Mi dispiace per le nuove generazioni che si devono sorbire sto Milan vergognoso. Comunque 9 punti, 3 partite, l'Europa League è archiviata quasi. 15 tiri a 6, insomma. Qualcosa l'ho fatta, dai. Buono. Ora vediamo la classifica. Che vedo il comando. Incredibilmente l'Atalanta, poi Udinese, Lazio, Juve, così. C'è l'Atalanta, prima in classifica.
come si dice, ancora campionato un po' curioso. Milan e Inter 10ª e 11ª, che bello. Fiorentina ormai in zona retrocessione. Raga, sotto il commentone veneziano. Ciao!